I fan di Royal sono rimasti felicissimi per la principessa Charlotte quando ieri ha assistito alla cerimonia commemorativa del suo bisnonno, il principe Filippo, mentre la bambina di 6 anni ha incantato il pubblico con il suo sorriso contagioso e la sua fiducia conquistata. La principessa era uno dei tanti giovani reali che hanno partecipato al servizio di commemorazione martedì, dove reali, politici e dignitari si sono riuniti per rendere omaggio alla vita del defunto duca di Edimburgo, scomparso lo scorso aprile all'età di 99 anni. La principessa Charlotte è stata raggiunta da lei fratello, il principe George di 8 anni, in una rara apparizione pubblica all'abbazia di Westminster. Sono stati visti tenersi per mano con i loro genitori, il duca e la duchessa di Cambridge, mentre hanno reso omaggio al loro tanto amato bisnonno dopo che non hanno potuto partecipare al suo funerale lo scorso aprile a causa delle restrizioni Covid-19. I fan reali sono stati deliziati dal comportamento da adulti dei fratelli mentre sorridevano alla folla riunita e salutavano persino i membri del clero, in quella che è stata soprannominata la loro prima formazione reale. Il principe Carlotta, in particolare, ha attirato l'ammirazione degli spettatori, i quali hanno osservato che il giovane sembrava aver ereditato i buoni tratti di molte donne della famiglia. L'autore Fern Britton ha twittato: guardando il memoriale del cancelletto Duke of Edinburgh ieri, mi ha colpito quanto siano meravigliosamente dure le donne. Penso che debba provenire da Queen Mary e The Queen Mum. La regina lo ha passato alla principessa Anna e William lo ha passato alla principessa Charlotte. Ce l'ha sicuramente, un altro utente di Twitter ha suggerito che Charlotte avrebbe potuto ereditare la sua forza da sua nonna, la defunta principessa Diana. L'utente, Jenny, ha scritto: forse la principessa Charlotte lo riceve anche da sua nonna, la principessa Diana, che era forte ma anche gentile. Parlando alla BBC, l'esperta reale Roya Nick ha elogiato la principessa definendola una naturale.